In Belgio i giovani dai 16 anni in su sono obbligati a partecipare alle elezioni europee del prossimo giugno. Lo ha stabilito una sentenza emessa giovedì dalla Corte Costituzionale, che ha così sospeso la legge del 25 dicembre scorso, che prevede che solo i maggiorenni possano votare alle elezioni. I giovani sono obbligati a votare e potranno essere sanzionati se non si recheranno ai seggi. La ministra dell'interno Annalise Verlinden ha detto però che le pene inflitte agli adulti non possono essere applicate ai minori. e ha chiesto un intervento al Ministero della Giustizia.